Ancora il pò! Posso parlare? Posso parlare? Piazza al blocco Iniziamo a dire Ok, benvenuti ragazzi, io sono Gisius E io sono Alex Ed Espo sono Cripto Iniziamo La visuale di Ale è stata la più bella No, te lo sono spaventato? Eeeh, non lo voglio sapere Comunque, oggi siamo su una nuova serie Che inizieremo io e Ale Oggi c'è anche Squid Con il nome E Ale è in parte, tra parentesi In parte a me Siamo in multiplayer ma Ale è in parte a me Ah, ok Scusa Squid Scusa, pensavo fossero zombie perché Siamo spawnati in questo mondo di notte Sì, stavo cercando di dire Che inizieremo una nuova serie Che si chiama Che si chiamerà Shadowcast E' appunto Sembra una cosa tipo Mod iperfiga In realtà è semplice La retura è stata vanillica Andiamo Aspetta, fammi fare il mio crafting No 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 Così mi tradisci Mi tradisci così Mi tradisci Ti sto difendendo Però se ti spieghi magari Eh, è nato E' nato Io sono un libro Dan male Ti piglio con gli assi di avidro Vai fammi spazio Oh là Fammi craftare qualcosa Anche Siamo spawnati di nuovo Faccio un altro perchè è più figo Certo, sprechiamo materiali Lì Oh, non mi ha applicato la carta No, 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 che nera, che nera Ne so Facci subito dei letti, no Eh, sì, le pecore? Eh, qua ne ho già chiusa una Aspetta Creeper, creeper, creeper Madonna le laggate Tu mani due parti No Chi vuole una spada? Madonna Avete già la spada? Sta esplodendo il server Qualcosa del genere No, sta esplodendo il mondo Eh, anche il server Sto raccogliendo un po' di terra Se cambiamo zona dopo per ambientarci Sì No, ho la rotella del mouse che scivola Molto interessante Oh, c'è questa esplosione tipo di Dio Eh, sì, è soltanto Sì, vabbè, allora non hai visto il resto tu Sì, io ho tutto registrato Tranquillo Tutto registrato Le esplosioni di Dio Ma dove siete? Ah, ma è lì Io posso smetterlo di laggare in qualche modo C'è un Enderman Ancora di prima Vado a comanzarlo Se un Enderman della serie sarà mia Dov'è? Eccolo qua Cosa vuoi tu? L'Enterpan Oh! Non me l'ha data Eh, non te l'ha data Eh, non te l'ha data Guardate che io faccio scavare la pietra Signor cosa stai guardando? Io ho letto eh Senza offesa ma io posso farmi il letto Oh, non sono le lecole Eh? Eh, in giro Eh, vabbè Indiciamo il punto Le coordinate Eh, le corte sì, certo Eh, io mi prendo anche i vostri crafting Visto che siete No! E io ho il letto invece Anche io ho il letto Io vado e ciao No! Ti followo Allora andiamo verso, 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 verso Sud di qua Vorrei andare verso il mod Invece andiamo verso sud E poi c'è Ane Oh, perché va piano? Eh, perché devi partire tra un pochino Cioè, sei vicino alla riva Eccolo No! Aspettatemi Guarda la spada e mi picchio Eh, io le frecce non ho l'arco Oddio Guarda Togliamo F3 Salve No, gli squid vi prego Non distruggetemi la barca Ah, perché ti ha detto? Ecco, perfetto Cosa ho detto adesso? Bastardi Aspetta, mettiamoci tutti a tre vicino Che ci facciamo un selfie in F3 Dai Facciamo uno squicchio Non mi venite nel culo Aspetta, aspetta No, no, ti sono dietro Ma tu sei una femmina Eh, va bene No Eh, però noi non dobbiamo andare a chi neanche il culo Ah, aspetta Ok, mi sono fermato No, aspetta Alex, avanza, avanza Ti sono dietro Avanzo Aspetta Cosa state facendo? Dove siete? Facci uno scream Faccio io Faccio io Faccio io Eh, ma dopo lo picco io il video E te la faccio anch'io Eh, ma io sono girato Aspetta che mi giro Devo andare dal tuo visuale Come faccio a girarmi dal tuo visuale? Aspetta un attimo F5 Vado vicino a me Aspetta Fai F5 Così mi giro Come giusto Eh, ma no E ne ho fatta una Hai fatta una? Si, però se Alex viene più vicino la facciamo insieme Io dove sono? Bellissimo questa qua Ciao, è arrivato Volete fare una casa in un buco, eh? Sì, altre caldo di zucca for me No, no Stupida barca, vieni qua La mia si è rotta tanto La mia sta scappando Si fermi, barca Si fermi Batti Aspetta, c'erano le canne Si fermi, barca Si fermi Si fermi La prego Il parkour Ok Il parkour Sento degli zoom Oh, guarda che figata stai Oh, guarda che figo Ci sono delle pecore d'alto Vogliono fare i montoni Cosa? Eh? Oh, del carbone I montoni Ci sono delle pecore che si credono molto Andate con il carbone lì Dove? Ci servirà Ehi, guarda Non ho un peccone Anche, anch'io Aspetta che ti regali un peccone di legno Top No Scusa No, me l'hai rubato No Eh? Sorry, sto cercando di raccogliere il carbone Sapete com'è? Guardate che è una pebbia Ma cosa vuol dire? Eh, sei buono Io direi una bella casa qua Ce la possiamo anche fare Dov'è? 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 Cosa faccio? Ti dico io, nanzi Ah! Guarda Guarda Uh, aspetta l'acqua E venivo su a ammazzare Ah, ci sono delle pecore anche su di su Uh, altro carbone Uh, qua c'è la biniere di carbone Carbone, carbone, carbone Carbone, carbone, carbone Io non ce l'ho anche un pezzo di pietro Datemi un piccone Eh, un piccone? Te l'ha dato? No, non ce l'ho Aspetta No, che non ce l'ho Beh, me lo faccio No, vedi te lo do io Aspetta Ne ho due Oh, oh! Oh, oh! Sto scavando io Ho tre cuori Ho due cuori e mezzo Smettetela di colpire Vai, fotigli la roba Fotigli la roba Fuggiamo Ma sapete che io sono qua Tutti aspettiamo Non vengo a prenderti o No, ce la posso fare Dai, mi ritieni dell'altra roba Sa, vieni qua Vediamo così Vai, tieni la cesta la mia roba, no? No Te ne butto Due Per terra Le frecce erano tue Ma sento creeper Ah no, adesso tu che scavi Aspetta Te le ridò anch'io Ah no, è vero l'ho messa Il letto l'ho già messo su Tutte le altre cose sono nella cesta Oh, oh, oh! Ma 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 Ha, ho settato lo spawn Ceci Anch'io Anch'io, guarda Oddio, scappa Potevate evitare di uccidermi Che devo rifarmi ancora tutta la strada Grande Oh, ecco andiamo a dormire No, ma dopo la casa la facciamo giusta con la cobblestone Con la terra E ci tira Ma perché la stai facendo così ma è una merda? Ma perché la stai facendo così ma è una merda? Per chiudervi Però non era la vostra Questa è la vostra Questa è la vostra Questa è la vostra No, no, vado a dormire Vado a dormire Ecco Ci sono vicini vicini dal letto Non si può mettere in F5 Eh infatti ho provato un Kino fa Allora, la mia spada Aspetta che qua dopo togliamo Il mio piccolo Dove sono le mie torce? Le avete usate tutte? La fattina è quattro mie Mi foto anche il carbone E prendete, se vuoi Eh, ve ne faccio tante Delle mie torce No, no, mi state chiedendo Aiuto No, ti sei chiuso fuori È diverso È diverso Sbagliato Vabbè, io vado a scavare Cosa c'è di qua? Dove? Di qua È incurioso di sapere cosa c'è C'è la neve, c'è la neve là sopra C'è la neve Sì, io vado a scavare Che figo, quelle pressure La nostra casa migliore No, vabbè Perché devi scavare qua? Perché c'è la voglia di scavare lì Vabbè, facciamo la miniera Però dopo ce ne andiamo da questa casa Eh, vabbè E magari Lasciamo tipo a casa Inabitata Mi fate delle torce Ma poi mi sono gli slab Mi fate delle torce Mi sono gli slab qua Mi fate delle torce Eh Sì, ci sono un po' qua Sì, l'ho messa meno Non devi saltare Ok, bravo Bravo Facciamo F3 Non c'è neanche una torce C'è nemmeno di torce Siamo a livello 63 Ci vorrà un po' per arrivare Però c'è carbone e carbonello C'è nemmeno di torce Faccio le torce Aspetta Dov'è carbonello? Ce l'hai tu? Aspetta, le ho già fatte io le torce Tieni Ah, ok Vabbè Mi prendo La disorganizzazione ragazzi C'è E vado giù Aspetta Ho ancora una porta a caso La devo piazzare qua Mettila a caso lì Davanti al letto Sono facendo più letto di castello Bellissimo Ebbè la porta è tema castello Anzi le torce Ma l'hai chiuso Eh, che via Ma non l'ho chiuso io Siete chiusi Perché io c'ho questa merda? È troppo stretta la casa Se trovi diamanti non li tengo io No, aspetta Tu vuoi trovare diamanti? Sei a livello 50 mila Dopo ti ammazziamo 40 cento Adesso vengo anch'io Tu stai scavando? Io sto sistemando un attimo casa Ok Siete chiusi di casa Qual è la casa linga? Oh, mi dà questa torce sci o no? Eh, arrivo ce l'ho io qua Eh, mio Mi piazza mentre vengo giù Faccio la casa linga io un attimo Ano in questi ultimi tempi Stai dicendo balabala Devo spaccare un po' di casa Per farmi piccola Carbone No, la casa no Eh No, togliti Togliti, togliti Come si chiama? E come mi ha ucciso? Perché sei davanti a me Sto cercando di piccolare E tu mi fieni davanti Stavo dicendo Com'è che si chiama con la terra Lì tipo di orite Guarda Il granito Oh Non mi fa spawnare No, no Sei già spawnato Ah, ok Eri un po' incassato nel muro Nel letto, tipo Sono al 12 Sato, tieni un piccone Un piccone Eh, però Arrivo, arrivo No, vai avanti Adesso Eh, lo sto Laggando Ho fatto tre piccoli di pietra Su Guarda che lagge No, sei bugato Sono bugato nel letto, tipo No, no Io ti vedo che tu vai Non fa un culo No Io vado giù No Gli ha rotto tutti i letti Torci un po' troppo Squid, mi ammazzi Ale Ha rotto tutti i letti Non c'ha più lo spawn Cosa? Ha rotto tutti i letti Aiuto Aiuto Vieni qua No, no No, non rilasco No, no Ops Ops Non voleva Non li ha spaccati Sì, sì, li ha spaccati Ha spaccato il mio Sì, sì, li ha spaccati tutti Li ha spaccati tutti No, no È spazzato Non sei qui È spa Ok Aspetta, questo è il primo Questa è il posto Queste cose Oddio, guarda Sono Cose Sei invisibile Sei Oddio Sì Guarda, sei Sei bugga Però vabbè Abbiamo trovato i diamanti Vorrei far notare che ho trovato io i diamanti Cosa? Vorrei far notare che ho trovato i diamanti Non ho capito Spawna troppo carbone in questo mondo Speriamo anche i diamanti Sì, sì, c'è, se riusciamo a dire Cioè, spawnano troppo diamanti in questo mondo No, aspetta Vieni qua un attimo da me Girati e vieni Chi? Aspetta Arrivo, arrivo Arrivo Dai, micio Vieni Guarda, guarda quanto carbone c'è ancora No, mi interessa il ferro Guarda quanto ne ho trovato io Che sto raccogliendo No, ma guarda quanto ce ne ho Io sono già uno stack Cioè, no Guarda dalla mia figura E c'è una grotta piena Guarda che ho trovato le grotticelle tipo quelle in acqua A che livello c'hai i squinti trovarendosi? Sono andato a esplorare l'isola Cioè, intendo il livello di esperienza a 8? Sì, sì, livello di esperienza Io, hai già 8 Eh Prendere carbone No, il mega miniere di carbone io Carbone ammazzato Sento la gente Mi faccio dare l'esperienza Aspetta, perché ero qui stavo andando avanti a scalare Guarda che sto il tuo ammazzato Mi sistemare qua Guarda il parkour Oh, è strabile la nostra casa No, veramente fa schifo Grazie per Allora, l'hai fatta tu? Che cazzo? Vero Che sei l'hai fatta tu? L'hai fatto il murale di terra Oh, sento Salve Oh, tieni Dove sono i diamanti? Oh, mi picchia Stia picchiando lui, non io Aiuto, aiuto Oh, no Vediamo quanti Oh, ho preso i diamanti Quanti sono? A chi lo voglio? Io lo voglio Sì, l'ho preso è uno Aspetta, ci posso fare una palla Piccone, piccone 3, 3 La palla, la palla No, la palla no La palla no Dai, la palla no Scusate, ci sono No, è vero, dai Scusate Scherzo, scherzo Non credo Cos'è che si è passato? Sono io Si è passati tutti Passato uno da 15,00 Selvatico E un Alex Perché non salgo più? Oddio, sento zombie, tipo Sì, sì, io lo sentivo anche nel mio tunnel Che stavo scopo Aspetta che io Sto guardando No, chi è che mi picchia? Niente, nessuno Eh, non io What? Ti hai preso danno a casa Oh, chi è che mi picchia? Non ti sta picchia Forse per fame, no? Hai visto quanta fame ha? No, ha la fame piena Sono io quello che dovrebbe preoccuparci della fame Eh, scusate, ti ho il cibo Dormo Aspetta No, come devo mostrare le vicinanze? Dove sono? No, io posso dormire No, vedi, ci sono mostri No, neanche a me dice che ci sono mostri Aspetta, sono di qua i mostri Ah, vieni, in questo si può dormire Oh, creeper Nel letto più a destra si può dormire Creeper? Aspetta Oh, merda Oh Eh, ah No, i diamanti Ce l'ho, ce l'ha qua, ce l'ha qua Non preoccuparti C'è il creeper indietro L'ho ammazzato, c'è lo zombino Non so, è un piccino Dammi il diamante, dammi il diamante Arrivo Ma guarda che li abbiamo ammazzati tutti Ma stai calmi Mi sono buttato apposta per farvi Per salvare Cioè, ma cosa criti? Mi fanno già nel letto Boom Tu sei scompato, guarda Boom Impresa, fammi Oh, cosa mi twerchi? No Oh, cosa fanno? E' un franco, se uscire E' a me non si è disto dalla mia parte Oh, aiuto Dovrei fornire fraps anche ad up Così, eh, mi date del cibo che sto a morire Aspetta che io faccio una zappa di diamante No Io faccio la Eh, ne ho due Ma scusa, io ho quattro Eh, perché te lo dimentico io Che coda unz di diamante Cioè Passami l'altro Te lo tieni Fai una spada, un piccone Fai qua Si, fai la spada Però non usiamola Cioè, perché Si, è anche il piccone È brutto Cioè, quando ne abbiamo tutti tre Va bene Faccio, faccio anche io il piccone Oh, perché c'è? Aspetta, ditemi cosa fare, sceglietelo Mi date il cibo? Fai un secchio di diamante Ma perché il cibo lo va a dare? Non lo so Me lo prendo dalla cesta Lo sono preso dalla cesta Non c'è niente C'è solo una spada in l'inventario Aspetta, cosa faccio con il diamante? Fai il piccone vai Va bene Perfetto, bel lavoro Sì, è di poche parole ragazzi Qual è il super volume? Perché deve comportarsi così dopo che l'abbiamo aiutato? Guarda il lato positivo Almeno c'è questo di aiutarlo Effettivamente ragazzi Beh, i vecchi episodi erano molto scontrosi Forza, facciamo plus out Grazie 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 Grazie